silenzioso e benigno. Che visitando vai, per l'aere perso. Noi, che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico, il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace. Poiché hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi. Mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace coi seguaci suoi. Amor, che al cor gentil ratto si prende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor mi offende. Amor, che a nullo amato amar perdona, prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancora non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi fanno tristo e pio. Francesca. Ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedette amore, che conoscesti dubbiosi desiri? Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. E ciò salto, dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amore, tu hai cotanto affetto, dirò, come colui che piange e dice, noi lanciavamo un giorno per diletto, di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo, e senza alcun sospetto. Per più fiate, gli occhi ci sospinse quella lettura, e scoloròci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avanti.